Voi, ragazzi di Sicilia, il vostro entusiasmo, i vostri ideali, la vostra passione, il vostro talento, la vostra conoscenza, siete voi l'energia nascosta di quest'isola e la sua bellezza interiore. Siete voi che rendete la Sicilia bella. Allora augurissimi per quest'anno accademico. Viva la Sicilia, viva l'Europa, dice un italiano alla Presidente.